Bene raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano. Oggi andiamo con il Sega Mega Drive 2 e ci spariamo le Olimpiadi comendiane Lillehammer 94 e Barcellona 92. E si gode ragazzi, così testiamo anche... Aspetta un attimo. Allora, aspetta che però... Qua c'è lo switch, la switchata, adesso mi sono segnato sul telefono. Allora, il Mega Drive è il number 7. Vedi già anche perfetto, basta fare così. Poi cominciamo ovviamente da Barcellona 92. Eccoci qua. Eccoci qua ragazzi. Barcellona 92. Atene, Parigi, San Luis, Atene, London, Stoccolma, Anversa, Parigi, Amsterdam, Los Angeles, Berlino, London, Helsinki, Melbourne, Roma, Tokyo, Mexico City, Monaco, Montreal, Mosca, Los Angeles, Seoul, Barcellona. Barcellona. Io vorrei fare questa visuale per farvi vedere anche la scatola di là, vediamo se si vede, speriamo di sì. Allora, italiano. Allora, se sono mini Olimpiadi, giochi olimpici. Si vedrà? Non si vedrà? Vai. Allora, noi siamo Hancock. Ma si può cancellare? No? Ok. Allora, M punto no, aspettate. Allora, facciamo così, non stiamo a perdere tempo con ste robe. Ok raga. A livello abilità facciamo facile. Qua dovrebbe vedersi. Club. No, fiore, guardate, lo metto. Si vedrà qualcosa, Vai, però qua ci voleva l'arciere. Eccoci qua ragazzi, siamo alle Olimpiadi. Batteria dei 100 metri. Ho provato ragazzi alcune modalità, ragazzi. Certe mi riescono, altre proprio no. Qua è solo da andare veloci, quindi faccio anche presto. E siamo in finale ragazzi, qua teoricamente dovremmo vincere l'oro, per le Olimpiadi Comendiane anche nel 2023. Ok, ciao. Finali, siamo contro Balen. Parapapapapa. Go! Go, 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 go! Corri come verso l'eternity glory! Però il record non lo facciamo mai. Ci ho messo il livello semplice, ma tanto in certe discipline facciamo cagare ugualmente, perché non capisco le modalità di gioco. Ho anche le istruzioni, ma non ci capisco una mazza. Io devo fare prima gli allenamenti. Ta-da! Gold, gold medal, siamo i più forti, siamo i campioni, vai! E l'albo d'oro al primo oro per l'Italia. E godo. Seconda, siamo primi. Adesso abbiamo, ok, lancio il martello, già qua non so che cazzo devo fare. Primo, lancio di Fantozzi. Bello. Sono quei lanci che ti fanno capire che la vita è meravigliosa. Andiamo con il livello facile, comunque ultimi, madonna.
Non ci capisco una mazza. Corri Forest. Ma no, ma no. Dov'è che sbaglio? Siamo 3 tiri, figlio, in cura. Niente, non riusciamo. Italia. Già crisi. Bello. Siamo delle pippe atroci, signori. Aspetta che non sia troppo chiaro. Ok. Bene. Non è andata molto bene. Vince Balen. USA 1 oro. Siamo già crollo come andiamo, tiro con l'arco e qua... non ci capisco una mazza. Il vento è tutto di là, ma allora non capisco se devo andare contro vento, cioè... Allora, proviamo prima così, tanto. Adesso è centrale. Poi... vabbè. Ma perché? Ma perché non ce la faccio su sto cazzo? Sembra stato il mio gioco. Tre. Niente, non lo capisco. Ma secco, ma no, devo andare dove c'è il pallino allora. Boh, proviamo così. No, e vedi che mi va in culo. Ce la fa. 6, dai, stiamo migliorando. 9. Direi un grande cume. 3. Ma perché? Ma... Mamma mia che nervi. 2. Non è spiegato però, cazzo. Dovrei fare il tutorial, ma 5, va bene. Siamo grandi, siamo grandi. 0? Perché 0? Niente da fare, proprio non lo capisco. Cioè, potresti anche spiegarmelo, però gioco du cazzo. Ragionamos. Lui mi dice il centro. Entra al centro. 0? Ma perché 0? Cioè, se il vento va... Boh. Cinque, non so, senza motivazione 5. Va bene, va bene, va bene. 3. Meno male che non faccio così il gioco delle Olimpiadi, perché se no... 6, attenzione. Ok, le medagliere siamo comunque... Il nostro retto ce l'abbiamo. Mamma mia, che figura della minchia. Oh, qua a velocità forse possiamo fare qualcosa. Vai. Batteria. No! Dai, almeno la batteria! No! No, porco no! Dai, dai! Almeno qua qualcosa la facciamo. Sì, ma cioè, se qualcuno ha mai giocato a sti giochi, capire come... Cioè, dopo guarderò qualche tutorial online, perché proprio non riesco a capire cioè, se mi dà il vento di qua devo farlo al contrario, ma non è così. Dai, come voglio l'oro. No, l'errore subito all'inizio, no! No, proprio in finale sto sbagliando.
Ma porco Diaz. Guarda il coglione, guarda il coglione. Ma dopo una grande batteria, una finale disastrosa. Ah. Ah, beh, proviamo. Scusate ragazzi, io ho letto, non va, proprio non capisco. A, B, di pad basso. Niente, non va, ascolta, vaffanculo. Mamma mia, oh. Vedi, prima dovresti giocare, dopo fare i video, invece qua è il bello della diretta, cioè far cagare. Il bello della diretta, ah sì, ma chi se ne fotte, adesso vediamo cosa... Oh, tuffi, perfetto. Vado a caso. Che bello però. Grande gioco, sul cazzo grande però. Perfetto. It's really good, really good. Ragazzi, sono belli impestati questi giochi. Bello, no? Niente. Qualcosa ho fatto. Che pro ragazzi, che pro questo Puma. Ragazzi, devo fare i tutorial, però io quando voglio giocare gioco, solo che veramente complicato. È pronto. Vai, siamo carichi. Robe turche 0,05. Qualcuno mi ha regalato il 0,5. Boh, però dovresti un attimo farmi un tutorial e spiegarmi, c'è chi cancari. No. Andiamo a caso, a caso. Tutto a casaccio. Colpa mia ragazzi, colpa mia che non voglio prima fare i tutorial. Di pancia signori, di pancia e si gode signori. Bello. Ancora avanti. Vai. Riusciremo a fare un bel salto? Mamma mia. No! Però qualcuno mi regala un 0,5, godo. Vabbè, adesso quando finiamo queste Olimpiadi qua vediamo un attimo il training per capire se ti spiegano qualcosa. Vabbè, ciao. Stiamo vedendo così in velocità le varie discipline. Impossibile da capire, però. Batteria. Qua è velocità, speriamo bene. Dai che forse qua ci becchiamo qualcosa. Oh. Scusa, perché? Scusa, perché mi va così piano? Sono partito alla grande merda adesso. Sono già stanco, ma non c'è da stanchi. Sì, vabbè ragazzi, ma perché? Bello.
No, ma perfetto ragazzi, sono un pro. No, ma i tasti devono essere lì. Se l'ho partito a bomba, non capisco perché poi l'uomo è morto. Grazie. Raga, sarà veramente questo è un video su come non giocare ai retro gaming delle Olimpiadi. Boh. Vabbè, io ovviamente non ci sono. Ciao. Meno male che ho un oro. Finito. Meno male. Ultimo. E finiscono le Olimpiadi ragazzi, prestazione sublime di Veneziano che dimostra che lo sport è arte allo stato puro. Guarda che bella anche la cerimonia di chiusura. Sono estasiato da tutto ciò. Facciamo un attimo un training, sessione di allenamento. O tiro con l'arco, zio cane, mi dici i tasti? Raga, dovrò farmi. Allora, facciamo così. Adesso vi sto facendo vedere un po' la cazzo. Almeno speriamo che l'Hammer andrà un po' meglio. Però vi prometto che vi porto un video serio con un cume competitivo perché è inaccettabile vedere una cosa del genere. Andiamo su Lillehammer 94. Vai, la musichetta mi fa paura perché è della stessa. È sempre USA Gold. E Sam Moritz. Questo è proprio diciamo una collezione di giochi. Opzioni. Guarda che bello però. Mi darà qualche tasto. Che bello, grande raga. Quindi bello. Ovvio. Cioè il gioco è bello. Sono figo, sono figo. Ma Dio Cristo. Qua non è che l'istruzione, quindi non posso neanche tentare qualcosa. Ok. No! Mamma, sì, ma è impestatissimo, ragazzi. Cioè, fiolo, ragazzi. Qua devo studiarmi veramente tutto. Cioè, non gira. Gioco bellissimo, ma un cume a dir poco, cioè io l'ho convinto da tranquillissimo, Vai. Oi. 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 Vai, no. Perché farlo storto vaffanculo allora. Durissima raga. Cioè tutto storti i controlli. Farò un grande tempo. Vai, come vola. Guarda come vola.
Ocio! Però non fa, perché so perché farlo da così da davanti e non farlo invece, per carità, forse era la tecnica, ma per l'epoca era già tanto così. No, gli alberi. Vabbè, vediamo le Olimpiadi. Tanto. La cosa bella è che potevi fare queste robe qua, ma sono impestati sti giochi, eh. Allora. Cazzo è lo spazio? Non vedo lo spazio. Ok. Ma no. Ma Dio buono. Niente. Va, rotti i coglioni. Ok, dove faccio il... Ok. Italia. Boh. What? Ah, bello, no, non ci credo, addirittura con la cerimonia d'apertura così, figo, figo. Vai, vai, che vinciamo tutto, discesa libera. Come 13 minuti. Ah, ok. No, guarda che bello, con tutti gli interi tempi. Ciao. Allora, veramente è una figata, è impossibile da giocare, ma è una figata. Tocca a me. 1,50. Fatti da Dio, ma è impossibile da giocarli. Vai, cazzo, vai. Ecco. Subito il cagatone. Dai, come vai giù verso l'Eternity? Godo. Ho saltato solo. Guarda, guarda il goldone, dai! Sono i due giochi più impossibili della storia finora che abbiamo provato. Non pensavo, cacchio, ai giochi delle Olimpiadi. Mi guarderò i tutorial sul tubo perché ci saranno sicuramente dei video. Però delusione totale a livello comandiano. Dai, c'è una bella prova. Caduto, ciao. Squalificato. Austria già che governa. Bob. Slittino, scusate. Ah no, la data, che stupido, 13/2/94. Che coglione. Dai che facciamo bene qua. Attento. Aia. Attento veneziano. Non guardo neanche il livello di difficoltà. Devo prendere velocità. Ci sto capendo qua, ammazza. Qui a Lillehammer. Non sono i risultati che facciamo con le Olimpiadi solite, purtroppo. Mamma mia, l'ho rischiata.
No! No, ma sei un cane, però. In ogni cosa squalificato, affanculo. Mamma mia, che ho impestato. Sono sconvolto. Bello con quel medagliere, tutta una gran figata. Si sci acrobatico. Fai! Cazzo, un tutorial maledetto dei tasti, no niente. Ma perché? No! Ma no! Ma quanto sono scarso! Cos'è? Ah, super gigante! Dai, cominciamo! Guardalo! La pista è là, ma non puoi fare dei... saltata la porta. Almeno finire una gara, no? Vai per il P! Ragazzi, impossibili, impossibili. Olimpiadi erano state belle, cioè, Olimpiadi disastrose per il come non finiamo una gara. Guarda che belle medagliere fatte con tutte le nazioni, cioè, un altro mondo. Qua Bob. Go, go, go. Oh. Ma cerchiamo di finire una gara. Ecco. Concentration come? No! Ma vai giù! Ma vai giù, chi carito! Ma dai! È impossibile! Impossibile! Cioè, giochi impossibili! Sì, è sempre stato bravo ai giochi delle Olimpiadi, ma probabilmente non ai giochi retro delle Olimpiadi. Bello. Ah, salta il trampolino. Qua vinceremo. Dai. Vai. Ma perché non atterri, zio Bono? 27. Qualsiasi tasto non va bene. Yuhu. Bene, Baldo, bravo Baldo. La Spagna, ragazzi, Spagna prima mi sembra... Ah, ok, mi sembrava un po' strano. Raga, mi dispiace, veramente figure di merda atroce, tutto avevo pensato, ma non una cosa del genere. Cazzo, anche il biathlon, madonna, ma era bellissimo. Mamma mia, che gioco, ragazzi. Bellissimo in tutto, però è impossibile giocare. Farà così. Dai. Forse almeno qua c'è un indicatore, cazzo. Ah, bene. Aspetta. Scusa, era... Ah, vabbè, ma è impossibile. Impossibile, ragazzi, cioè non puoi darmi le robe così, cioè è veramente impossibile, però
Boh. Cioè, mi sembra troppo stracciata darmi le misurazioni così, cioè, mirare così è impossibile, raga. Se ve lo dico. Cioè, già i joystick non sono per niente perfetti. Boh. Sarò io stupido, per carità del Signore, non lo metto in dubbio, ma... Nevica, non ci credo! Qualcosa ho preso. Sempre uno. Perfetto. No, sta nevicando, bellissimo. Tutto bello, ma non so sparare. Cioè, non so sparare! È impossibile mirare, fiori. In mezzo, sempre uno. Avrò una penalità di tipo 6.000 minuti. Ancora. Uno, ragazzi, io sono abbonato all'uno. Siamo la vergogna dell'Italia, Meno male che non ho usato questi giochi per le Olimpiadi, se no veramente un disastro. Cosa finiamo finiamo. Ah, quello qua. Peccato. Ma io non l'ho finita però. Norvegia domina ovviamente. Slalom, oh, ma tutti ci sono. Cioè, ma ragazzi, ma che gioco è? Gioco bellissimo, ma impossibile, forse più ancora di Barcellona 92. Stiamo anche finendo la batteria, bene. Purtroppo, ripeto, questi giochi non li ho potuti giocare perché ero troppo piccolo, ovviamente. Si vede che non ho dimestichezza, però neanche, insomma, un disastro così non pensavo. No. Dai. Ovunque, caro. I due giochi più difficili della storia, mai avuto tante difficoltà, veramente. It's incredible, Kuma, it's incredible. Si chiude forse con Short Track. Batteria 1. Dai, forse qua è solo velocità, forse. Ma cos'è? Ma perché vai lento? Ma perché? Boh. No, è impossibile. Allora, mi squalifico perché mi sono i coglioni. Guarda, raga, ripeto, prometto che ci ritroveremo proprio per migliorare, perché cioè, non accetto, veramente, facciamo tipo uno alla volta, ma non posso vedere una roba del genere. Ah no, c'è anche lo slalom, giustamente. Ragazzi, diciamo che questo video va bene più che altro per far vedere due giochi stupendi delle Olimpiadi. Assolutamente, non c'è dubbio su questo. Due gioconi mostruosi, ma di una difficoltà
spaventosa. Spero che la voglio imparare bene, perché sinceramente voglio giocare alle Olimpiadi così. Me ne voglio giocare assolutamente. No, no! Dai, no! Fenomenali. E se vi sono due manche. Un'Italia devastante in queste Olimpiadi. Ok ragazzi, finisce qua un saluto dal comandante veneziano, un disastro assoluto, ma 2 giochi meravigliosi. Ciao!